Questa è una poesia tremenda, il dono in trega della vita. Tristezza nel mio cuore penetra se il treno della vita, accompagnato da un vento notturno che lascia da dire i suoi binari che i suoi nomi, nel tempo passato mi rivolta. Quando i miei sogni mi fanno giugare il colore dell'arcobaleno, quando le aree della speranza mi portavano nei cieli del futuro e sfidavano il vento col figlio di un agliome, quando le sorghe della terra mettevi segne della vita e concimavano i miei progetti con letture infiniti di libri, quando con l'azione quotidiana ad amare mi insegnava mia madre e mio padre la forza del lavoro e la fiducia di domani. Su quel treno però sarei la realtà, con suoi mesi insopportabili, mentre io senza mai dubbi e con illusione nello segno, i miei sentieri solitari seguivo. C'è un pallon capire la semplice verità che oggi l'anima riscoltica. Nessun brutto produrrà la lotta se nessuno ti dà un amato. Se viaggi tra pecore e coronate le vanno a testa bassa, tra sciacagli affamati che nel buio da soli spolpano le prende di tutti, tra gente egoista che i suoi prossimi strana e cappesta il suo vicino senza pietà. che donna dal passato un treno della vita con sogni portali via le opportunità rubate e senza i giovani nel vagone del futuro, carico solo di farsi progetti disegnanti per pochi eretti che fanno straccia di chi ha voglia di emergere solo con le proprie lecce. Il giro si fa buio prima di sera e dall'orizzonte si avvicina in mancioso uno tsunami di erogica e falsità che travolgerà le facce il barriere del valore dopo che in cruce è stato divesto, listo. troppo debole sarà il luogo per avvicinare il mare se dentro anche a resi le radice della vita. Grazie.